La malinconia La malinconia è una compagna attenta. Sa sempre quali colori usare per farti compagnia. E se ti coprirai gli occhi per non vedere, lei inizierà a cantare tristi melodie, a pizzicare con mani leggere certe corde dell'anima da struggerti il cuore. E se porterai le mani alle orecchie, con aromi di terre lontane e profumi di amori perduti, ti stordirà. La malinconia è una compagna fedele che mai ti lascerà.